E va boh, e come va, va boh, va boh, va boh. Bravo! Te sei sorte. Bravo. Te porto a casa. Bravissimo. E quanto sei sorte? Te sei sorte. Che fai? Te pavatepavatepavatepavatepavatepavatepavatepavatepavatepavatepavatepavatepavatepavate. E! E lo disgraziato povero, a me è puriciuso, ho dicevo che a me pavamo, a me pavamo pavamo pavamo. Ma ha fatto sette che le patanelle ha reta capo. ma non importa gli tengo a capo e gli gnamma chi lo muoveva mi porta il santo ed io intelligentemente che faccia ma non va a chiedere a una bella trattoria e mi voglio andare qui e mi voglio qui su là e mi voglio andare qui su là ma che stai facendo ti sto provando ma stai provando vieni come il povero con bastona e vieni qua che mi trovo un corretto